tedeschi a posto prima sconfitto della sera la perdiamo tanto dai è già scritto nei libri di storia vieni tu capa difendi sulla palla perchè non c'hai paura? meglio cosi con me non dici guarda questo la paco vieni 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 E non esce poi E non esce poi la palla Che gioco brutto Che gioco No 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 Spiace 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 God Fianizzatore Rob's di bronzo Worker più di quell'oro Ah no C'è l'oro Sì Vale team Può fare di più e deve fare di più Pazzo bigoded Un pazzo Crede nelle abilità del compagno in angolo Lo sfrutta con un passaggio degno della tua maestria Minchia No Vedi alla devi saltare Se saltavi questo non segnala mai Sì Casa Oh le prima lose Sarà genesca la piccola Eh Ah no Fuori Tu lo stavo per di prova ma fa dire la quella scimmia Oh La tua era per te Meno male Se la visce un cazzo sta maglia Cazzo Vabbè che fermo il mio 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 Il segreto guarda deve arrivare Bene Bene Tuo Gornner dai dai noi non più non più non più merda non so se si scappavano non so se si scappavano non so se si scappavano ecco l'ho visto vai eh se lo fanno da 3 vincolo no? si e noi ora lo facciamo da 3? vinciamo noi e ci godo ma non forte non fortissimo ma di più quanto hai rimarcato? guarda cosa hai rimarcato? quello che era l'imperatore non lo so penso tantissimo ancora forse io per farlo che vedi due a otto va aglio vai stai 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 spiace dispiaciuto quando ho fatto quella soppa l'avrà dato l'impiedo oh si si un pochino poco però no perchè stavo sbagliato ma cazzo di roba fade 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 no troppo presto spiace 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 spiace